Niente paura, tu corri In questa vita niente dato per niente Diceva continuamente quel ragazzino già grande E quei sogni da adolescente Nel campetto tra i palazzi si allenava al mondo Metteva il cuore sul campo e mostrava il suo talento Attento ad ogni appunto dell'allenatore Cresceva col suo pallone, la stoffa del giocatore, un campione Con i sogni impressi negli occhi suo padre là sugli spalti Si rivedeva in carriera quando giocava ai suoi tempi Per non erudere, fece un provino e subito Si ritrovò con un contratto in fronte al grande pubblico Vide i suoi sogni realizzati in un lampo Il ragazzino era un uomo ed ha spettacolo in campo Ed è l'orgoglio del padre e di tutta la famiglia Negli occhi lo stesso fuoco e quando combatte nell'area Mette la voglia, fantasia, altruismo per la sua squadra Mentre ripeta se stesso cercando la sua vittoria Ci sei solo tu con quella porta davanti È un tiro da segnare che aspetta per svelar di te Tutti quei sogni per cui tu corri I meriti davvero sono solo illusioni folli Solo tu e quella porta più in là Sotto i fischi di tutti quando quel tiro non va Particolari sciocchi Se vani si vede dagli occhi Niente paura, tu corri, tu corri Solo tu Sotto i fischi di tutti se quel tiro non va Niente paura, tu corri Mentre dall'alto dei gradini per bambini ed ultra Sei uno che ama tutto quello che fa Problemi non ha, che non fatica Tu sai che non è così ma Quello guarda la tua vita da là in fondo che ne sa Di chi rovina quello per cui tu vivi Attaccanti, sorridenti, finti e spenti, trasformati Col conto pieno e un matrimonio sincero Con donne che mai hanno amato davvero Ecco perché fermarsi qui è troppo facile ormai E dire basta così ti rende fragile sai Ora che quello che ha non brilla più come oro Non pensi a farsi a donne ipocrite Tu dentro non sei come loro Non è la grana che ti spinge mai la voglia Di essere un nome inciso a fuoco nella storia Come una luce da seguire Con la stessa frase in testa impressa fino alla fine Con il Zumra bello attiva Cosa è meglio Cosa è parlare Cosa è più Cosa è appena Cosa è un'ottore Cosa è la tua Cosa è la tua Cosa è una cosa Cosa è un'ottore Cosa è una cosa Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie. fino al fine del contrario quindi se st Hoitola una maggiore volo uno strumento fra stiqui trovarsi Ha potuto trivogli् leap Grazie a tutti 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 Grazie a tutti